Musica Ciao ragazzi, allora, eccomi qua con un make-up questa volta ho voluto usare colori abbastanza scuri infatti alla fine il colore principale che ho utilizzato è il nero questo perché avevo voglia di realizzare uno smokey quindi un trucco un po' più scuro dato che comunque negli ultimi tempi ho usato molto i rossetti forti e quindi ho fatto dei make-up molto nude quindi oggi avevo proprio voglia di esagerare un po' con lo sguardo e quindi ho creato questo look che è appunto uno smokey abbastanza forte ma anche portabile perché comunque vedete che la parte della palpebra mobile rimane comunque abbastanza soft con un nude che è assolutamente matte sulle labbra poi un semplice lucida labbra rosa chiaro e questo è il trucco spero che il video vi piaccia e vi mando un bacione ciao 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 A presto A presto But all the blue just fades away Dissolving in a haze of grey And lost inside her empty mind Was everything she tried to find But all the blue just fades away She lost it in a haze of grey She dreams in blue She dreams in blue Wait for it That's all she ever knew A presto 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 Grazie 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 Grazie